La sento amara La sento amara Allora, voi se volete un quarto, il vostro quarto con noi si fa a metà di un quarto No, io non voglio un quarto, il quarto dice subito Taglio un tre A me me la tagli un quarto, l'altro è in metà la donna